Che stanchezza, amore mio, in questa dolce sera di maggio, tu sei nella tua casa e io guardo fermarsi il treno a Vercelli, ci salgo. Quanta gente sul treno, quanti treni e quanto tempo, amore mio, che bravura per dirlo buono, il tempo, per cogliere queste altre rose, questo ennesimo crepuscolo che lentamente scompare sui denti dei monti alla mia destra, mentre il treno corre. E' per te che vorrei sentire buona questa stanchezza, serbarci una voglia d'abbraccio inerme. C'è l'ultima luce sulle risaie, nel tempo che lo scrivo non c'è già più. Ho faticato a conservare bellezza in vasi che ho poi rovesciato dalle finestre, pensando che fosse mia missione, servizio generoso, mia redenzione. Amore, che stanchezza, la gente sale e scende, cerca posto per sé e le valigie. Io, senza bagagli, mi rannicchio vicino al finestrino, vorrei darti le cose che non ho.